A solanto comincia la tonnata Lei si Petrino chiama tutti quanti Ognun di voi facessi il suo dovere Dobbiamo lavorare tutti quanti Siamo nella tonnata di solo Abbiamo trovato dei conci di Zavorra Abbiamo trovato ancore a due marre e a quattro marre Ma abbiamo trovato anche ancore plumbe Ancore di piombo romane Ci ha fatto pensare anche all'ipotesi Che appunto lì come si sa dalle fonti Ai tempi dei Romani e dei Greci C'era la pesca del tonno Che magari ci fosse una tonnata primitiva Grazie per la visione Grazie a tutti. Grazie a tutti.